cerchi un primo piatto facile da fare ma gustoso, questa pasta con i broccoli e le cozze è quello che fa per te. Pulisci il broccolo, ricava delle piccole roselline e tagliale a pezzi. Versa in una pentola dell'acqua, regola di sale e poi porta a cottura i broccoli. Taglia julienne i pomodori secchi. Quando i broccoli saranno ben cotti, toglieteli dell'acqua aiutandovi con una schiumarola. Versa nella stessa acqua di cottura la pasta. Versa in una padella dell'olio, uno spicchio d'aglio, aggiungi le cozze. Con il vino aggiungi del pepe, chiudi con il coperchio e falli aprire. In un'altra padella aggiungi dell'olio, la cipolla, i pomodori secchi e fai insaporire per qualche minuto. Aggiungi poi i broccoli e la pasta che nel frattempo si sarà cotta. Mescola bene, se necessario aggiungi dell'acqua di cottura. Unisci anche le cozze sgusciate, servi ben calda e buon appetito. E se l'ho fatto io, lo puoi fare anche tu.